Il derby di Puglia inizia con il Bari in ritardo per 35 minuti e con i sindaci di Lecce di Bari che conversano amabilmente in tribuna. Il Lecce cerca di partire subito immediatamente in attacco, ma il Bari, che trova il gol dopo 10 minuti con un gran destro da fuori di Carrus che sorprende Benussi, forse anche per una deviazione di Giuliano da fuori area. Il Lecce tenta di reagire, ma il Bari chiude immediatamente gli spiragli e alla mezz'ora trova il raddoppio, punizione per un fallo di Giacomazzi, parte Ganci, gran destro e pallone in rete per il raddoppio. Gli uomini di Zeman non riescono ad incidere, soprattutto in attacco, vivacizzato dal solo Valdés, mentre Santoruvo sbaglia anche il pallone del 3-0 su respinta di un incerto Benussi che poi comunque manda in angolo. Maran sa che non sarà comunque una passeggiata, glielo ricorda Valdés che si procura un rigore all'inizio della ripresa, batte Diamutene e spiazza il portiere Gillet. Zeman fa entrare Caccavallo, un giovane che lo ripaga subito con un gran tiro che si stampa sulla traversa. Fortunato anche il Lecce. Il Bari però è chirurgico, scaglia per Santoruvo che controlla e batte Benussi in uscita. Grande esultanza sotto la curva dei biancorossi, il Lecce cerca di reagire, Vives prova un diagonale che finisce fuori, poi ancora il Lecce in attacco con Giuliano, ma si oppone bene Gillet. Alla fine ci saranno molti fumogeni dalla parte del Lecce e tanta esultanza da parte del Bari che ritrova finalmente la vittoria in un derby che mancava da 4 anni.